Quando ti arrabbi per le parole o per le azioni di qualcuno, stai cedendo adesso il controllo su di te. La prossima volta che senti che stai per arrabbiarti di fronte a qualcuno, fermati e fai queste 3 cose. 1. Respira. Ti assicuro che focalizzarti sull'aria che entra ed esce dal tuo corpo ha un effetto calmante potentissimo. 2. Razionalizza la tua rabbia. La rabbia non è una cosa negativa, è semplicemente una risposta emotiva che, se non controllata, se non compresa attraverso la ragione, può portarti a delle conseguenze distruttive. 3. Magari in un secondo momento scrivi su un diario le cose che ti hanno fatto arrabbiare in quel momento. Cerca di comprenderti, di conoscerti sempre meglio. Come hai reagito? Cosa hai provato? Perché? Avresti potuto fare o dire qualcosa di meglio? Se anche tu pensi che la filosofia possa essere una pratica quotidiana utile e non solo una teoria, allora seguici per altri consigli e approfondisci questo discorso nelle caption.